Musica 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 Grazie. Andrei, facci vedere 4 ragazzi, 4 bravo, bravo 4 ragazzi, 4 bravo, bravo bravo ora ora sono 4 Andiamo! Andiamo! Andiamo Leo, andiamo! Vai ragazzi! Grazie. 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 Dietro, voraggio, dietro, voraggio. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Forza. Grazie a tutti. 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 Sento Tiziano. Sento Tiziano. Sento Tiziano. Sento Tiziano. Tiziano Tiziano. Sentiamolo Sperare. Andiamo, andiamo. Aspetta, aspetta, aspetta Dai, dai, dai Dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, da sotto Ah, ok, bravo, va bene, dai Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì.